Non mollare. Ho visto il film su Steve Jobs, quello con Fassbinder. Ottimo film per capire quanto Steve Jobs fosse un pazzo furioso e quanto ci abbia messo degli anni a realizzare i suoi sogni, a realizzare quello che aveva in testa. E' uno che non ha mollato. Tra mille casini, peripezie, fa parte del gioco amico mio. Non mollare. Se decidi di entrare anche tu nel club, degli sperimentatori, dei pionieri, dei testatori, sbaglierai. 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 Non mollare. Einstein, che cosa diceva? Non sono più intelligente degli altri. Sto semplicemente attaccato al problema più a lungo degli altri. Ecco, la ricetta è quella lì. Sanguisughiamo ogni problema. Non molliamo. Non puoi mollare, non puoi dar la vinta a quelli che ti diranno che non sei capace. A quelli che ti daranno dell'inferiore. A quelli che ti derideranno. A quelli che ti vogliono finito, prima ancora di aver cominciato. Non mollare. L'unica risposta valida a questa gentucola è non mollare. Voce del verbo non mollare. E credimi che lo capisco, lo capiamo. Quel dolore sotto pelle giornaliero. Quella frustrazione. Quell'insoddisfazione. Ma non mollare, cazzo. Non dargliela vinta. Almeno se la devono sudare. Non mollare è un cromosoma paziente e silenzioso che hai dentro. Non è una frase urlata per far scena. Non mollare. Pensa alla soddisfazione. Quando ti troverai davanti a chi oggi ti dice chi te lo fa fare. Non ce la farai. E gli potrai mettere davanti agli occhi la pagella del tuo risultato. Non mollare. E sai qual è il bello di questo esercizio del non mollare? Che comunque vada a finire, hai vinto tu. Perché il premio non è il vincere. Perché il premio non è il risultato. Perché il premio non è il successo. Il premio è la persona che diventerai. Una persona abituata a non mollare. Che puoi cambiare quando le cose non vanno bene. Puoi trovare una nuova soluzione. Puoi interrompere e fare un'altra cosa. Ma non molli. Ti abitui nelle peggiori situazioni a tenere duro. A non mollare. Non credere a me. Credi a te. Credi a Abramo Lincoln. Quando diceva io posso camminare piano, ma non cammino mai all'indietro. Non mollare.